una festa per i 100 anni di Camilleri, una festa fatta fra le piazze della capitale, non poteva mancare Vigata, quindi la vera Vigata di Andrea Camilleri, che abbiamo celebrato oltre che con un concerto di Olivia Sellerio anche con un convegno in cui linguisti, scrittori, registi, artisti si sono misurati con questo linguaggio che Camilleri ha inventato, sdoganando un po' tutto l'intero siciliano, per cui oggi dire Cabasisi a Novara o a Venezia o a Pavia è una cosa naturale che fa sorridere e in qualche modo rende ancora più simpatico il siciliano e i siciliani. È un grande merito quello di Andrea Camilleri, che con il commissario Montalbano ha fatto conoscere se stesso e un po' tutti noi, però attenzione, il convegno che abbiamo realizzato con Silvano Nigro, Simonetta Agnello Orbi, Roberto Andò, tanti scrittori e registi, ha avuto anche il compito di dire che Camilleri non è soltanto il commissario Montalbano, Camilleri è una serie di libri sull'Ottocento e il Novecento raccontati in modo da far capire i problemi della vita, dell'organizzazione, della burocrazia, così come sono oggi, quindi ha un'attualità dirompente e merita un'attenzione, una riflessione, una lettura anche da parte dei critici letterari che lo hanno in qualche modo snobbato quando era in vita, merita una riflessione perché si possa studiare, continuare a studiare la grandi capacità di questo grande autore che non se n'è mai andato. Sì, 6 anni fa la sua vita terrena si è conclusa, ma come si vede qui ad Agrigento ogni sera è una grande festa con una partecipazione che ogni scrittore spererebbe di vivere per sé. Ho cercato di ricordare la complessità di questo scrittore, che è stato un grande scrittore popolare, ma anche col profilo di un intellettuale europeo tra i più grandi, e quindi ho ricordato, oltre alla produzione più popolare che ha avuto successo, dei romanzi dedicati a Montalbano e dove inventa questa lingua della commedia, c'è anche accanto un mondo di altri romanzi dove usa la lingua italiana e dove, in un italiano molto moraviano, pulito, però affronta il mistero umano insolubile, la tragedia. Ecco, mi sembrava molto importante, e ovviamente ho ricordato Tiresia, che è un po' un compendio del suo profilo intellettuale. È stato il momento in cui è arrivato a una sintesi e ha ricordato i grandi fili in cui si è mossa la sua formazione.